Ben ritrovati dalla redazione. Una scossa di magnitudo 3.2 è stata registrata ieri sera alla profondità di 4 km in Friuli, a 2 km ad ovest del comune di Verzegnes, Udine. Lo rende noto la Protezione Civile del Friuli Venezia Giulia, precisando che il terremoto è avvenuto alle 22:52. La scossa sarebbe stata avvertita in varie zone della Carnia, non avrebbe comunque provocato danni a persone o a cose. Trieste, un ragazzo nato nel 2005 è stato trasportato al pronto soccorso dell'ospedale di Cattinara in gravi condizioni dopo essere rimasto vittima di un brutto incidente avvenuto in via Battisti. Il sinistro si è verificato all'altezza dell'incrocio con via Palestrina e ha coinvolto anche un'autovettura. La dinamica del grave incidente al vaglio delle forze dell'ordine intervenute sul posto assieme ai sanitari del 118 giunti in via Battisti con ambulanza e automedica. Secondo una prima ricostruzione, il giovane dopo lo schianto è stato proiettato sull'asfalto per almeno 5 metri. Il ragazzo è stato intubato e stabilizzato sul posto, ha riportato un trauma cranico e diverse fratture. I sindacati hanno ricevuto la lettera per l'avvio delle procedure di licenziamento collettivo dei dipendenti della Tirso. La notizia è trapelata al presidio per la sicurezza sul lavoro organizzato da Nidil CGL. Nel frattempo si attendono notizie più precise sul presunto interesse ad acquisire la Tirso da parte di un'azienda dell'industria leggera su cui ancora non sono state divulgate informazioni precise dopo il dietrofront dell'ultimo momento sa parte della Pordenonese Roncandin. Sono 160 i lavoratori a rischio, per lo più donne oltre i 55 anni. Il presidio di Nidil CGL avviene nel 21° anniversario della tragica morte di Marianna Di Domenico, giovane operaia che perse la vita a 26 anni schiacciata da un macchinario nel loro stabilimento di Pastazzara, oggi Barilla. Scintille tra sindacati CISAL, Confederazione Italiana Sindacati Autonomi Lavoratori CGL e l'assessore regionale alle autonomie locali Pierpaolo Roberti dopo un incontro che avrebbe dovuto superare lo stallo sul contratto di comparto unico per il triennio 2022-2024. La CISAL, spiega una nota della Confederazione, non intende sedersi al tavolo delle trattative perché l'attuale stanziamento è solo del 6% a fronte di un'inflazione che nel triennio ha toccato il 16%. Si ritiene tale percentuale insufficiente, profondamente irrispettosa nei confronti dei dipendenti che rappresentano la vera forza motrice della pubblica amministrazione. Uno sguardo alle previsioni meteorologiche: oggi cielo variabile, possibili rovesci temporali sparsi, più probabili al mattino su bassa pianura e costa, nel pomeriggio verso la zona montana, sulla costa possibile bolla moderata al mattino. Per quanto riguarda le temperature minime in pianura, fra 18 e 21, le massime fra 28 e 31 gradi, sulla costa minime fra 20 e 23, massime fra 27 e 30 gradi centigradi. Previsioni a cura di ARPA e FVG Meteo. Ed è tutto per il momento con informazione, grazie per averci seguito, a più tardi.